tu sei ratto pietro sei ratto pietro ratto pietro sei ma cosa vuoi fare? ma no pietro pensi eh? perri si sei pesante sei pietro sarebbe ora di andare a nanna adesso direi che non vuoi fare la nanna anch'io vado fare la nanna oh maria santissima sento non indietro pietro pietro vuoi anche sbatti la testa e ti fai male ancora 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 ma cosa vuoi fare? ma cosa vuoi fare? ma quello lì forse è lì ma cosa vuoi fare? ma che cosa vuoi fare? sei un puteo sei un puteo sei un puteo ma becca no sei un puteo ma becca no becca ma becca ma becca ma becca ma becca